Stasera conosceremo il vincitore di Sanremo Giovani, proposte in gara, sono rimasti Diodato con Babilonia, De Niro 1969, la canzone Rocko Hunt, rapper da Salerno con New York Buono e Zibba con Senza di Te. Dal nostro personale cartellino dovrebbero vedersi dagli ultimi due di questa lista, Rocko Hunt e Zibba. Staremo a vedere intorno alla mezzanotte chi la spunterà. Ma passiamo a quello che è un altro grande e importante evento di questa splendida serata che si preannuncia sulla carta, oltre che per il Sanremo Giovani, anche per gli ospiti e per soprattutto i duetti di Sanremo Club 2014. Dedicata alla celebrazione della canzone italiana, avremo ad esempio Giuliano Palma che canterà A6 Stocca con Di Pino Daniele, Iperturbazione che canteranno la canzone La Donna Cannone di Francesco De Grigori insieme a Violante Placido, Giussi Ferreri che canterà con Alessandro Haber Il male d'inverno di Enrico Ruggeri, Raffaele Guarazzi e The Bloody Beat Roots che con Tommy Lee si cimenteranno nel blu dipinto di blu di Domenico Modugno, Frankie High Energy con Fiorella Magnoia, Bughi di Paolo Conte, Antonella Ruggero con Dig Ensemble Berlin, una miniera dei New Trolls, Francesco Sarcina con Riccardo Scamarcio, Diavolo in me di Zucchero, Riccardo Sinigaglia con Paolo Turci e Marina Reio, visto anche degli Zingari Felici di Claudio Lolli, Arisa, Cucuru Cucu di Franco Battiato, Cristiano De Andrè che canterà Verranno a chiederti del nostro amore, del padre, Francesco Renga con Francesco Silvestre, Checco De Mudà canteranno Un giorno credi di Edoardo Bennato, Noemi la costruzione di un amore di Ivano Fossati, Ron con Cara di Lucio Dalla, Renzo Rubino, infine con Simona Molinari canteranno Nonna Rossile di Giorgio Carlo. Ti ricordo infine di iscriverti al canale 25 e buon divertimento! Grazie a tutti!